con un amore un delirio per scelli chatterton rimbo e l'affamato guaito della mia gioventù si è propagato da orecchio a orecchio io odio i vecchi signor poeti specialmente i vecchi signor poeti che ritrattano che consultano altri vecchi signor poeti che esprimono la loro gioventù in bisbigli dicendo queste cose le ho fatte allora ma è acqua passata è acqua passata vorrei tranquillizzare i vecchi dirgli sono vostro amico ciò che eravate una volta grazie a me lo sarete ancora poi di notte nella sicurezza delle loro case strappare le loro lingue apologetiche e per rubare le loro poesie